Mercure si impenna la protesta contro la centrale e i manifestanti occupano a rotonda la sede del lente Parco del Pollino. La sede del lente Parco del Pollino da ieri sera è occupata da chi chiede la chiusura della centrale Enel del Mercure dopo che il presidente del parco si è reso irreperibile pur avendo concordato, dicono i manifestanti, un incontro con una delegazione. Il presidente del parco del Pollino, Domenico Pappaterra, non si è fatto trovare all'appuntamento concordato ieri. I manifestanti hanno occupato la sede perché preoccupati per una nuova possibile richiesta di sospensiva del ricorso da parte del parco che consentirebbe alla centrale Enel del Mercure di continuare la produzione. E' una cosa gravissima anche perché il presidente non ha nessun mandato per poter fare una cosa del genere, in quanto c'è una delibera della comunità del parco che chiede lo smantellamento di questa centrale, adottato dall'ente Parco, dal consiglio direttivo del parco e allora qui si vogliono scippare i diritti delle popolazioni per favorire gli interessi di multinazionali. L'indignazione nasce anche dal comportamento immorale di Enel, dicono i promotori del no, perché l'azienda per fare il vuoto intorno ai comuni contrari ha organizzato, tramite il Ministero dell'Economia, una serie di incontri con gli altri comuni al solo scopo di acquisire il consenso. L'invito, non sappiamo chi ne ha formato l'elenco, è stato esteso a centri come Lauria o come Papa Sidero che nulla hanno a che vedere con i danni che invece la collettività di Rotondo e Bigianello deve prendere. In più, le compensazioni dovrebbero servire a mitigare gli effetti negativi di questa centrale, non certo tradursi in concessione di danaro che i sindaci potranno spendere a loro piacimento sulle spalle dei nostri cittadini che invece subiscono tutti gli effetti pregiudizievoli di questa megacentrale. I manifestanti continueranno l'occupazione fino al 15 novembre, data della sentenza del Tar, e comunque ribadiscono che proseguiranno fino a che non ci vedranno chiaro.